Metto la faccia di Jerry Scotti e la faccia di uno che si chiama Continua, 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 continua Mi atteguo, programma che vai saltato E allora signori, buonasera Buonasera a tutti e benvenuti, buonasera Buonasera Che ore sono? Samuello, che ore sono? 22.54, sì Esatto, quindi, buonasera, buonasera signori Qui parla Bononis in compagnia con Jerry Scotti Sì, Jerry Scotti E niente, una bella partita, ce la facciamo, dai Che dici, Samuello? Buonasera Va bene Può spodire parolacce? Sì, sì, vuol dire parolacce Ragazzi, scusatemi questo... Come fanno l'insatto il video? Ragazzi, lui non sa niente Non rimuovo questa parte Ragazzi, hai comprato YouTube Esatto, esatto, esatto Comunque ragazzi, sì Possiamo monetizzare il video con parolacce Quindi non ci fate cazzo Ragazzi, cazzo Sì, esatto, cazzo Baffanbun Ah, basta, basta Ora, pronto, dai Mettiamo pronto Ragazzi, io... Allora, questa taglia... Eh, questa taglia partila Sì Allora, questa taglia... Eh, questa taglia partila Ok, no, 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 no Io non taglio nulla, non taglio nulla Ok Allora, ragazzi... Sì C'è un video su YouTube Senza tu montarli Cioè, toglievo la REC Mettere su YouTube Ah, quindi tu che facevi? Eh, dicevi Porca, ok E niente Caricavi, giusto Allora, se parla Loba Non posso parlare Sì Troppo È un bel personaggio, sì Una bella donna Come dire Eccola La mia mappa preferita È questa È questa Come si salta? Ok, ragazzi Io Dico solo che non so giocare Apex Sì Sì, non so giocare Sì, come no È quello che mi cade A ogni posto da attirare Ah, giusto Di fotto le kill Sì Eh, sì Sì Lo zainetto Di Gesù Cristo Sì È molto Cattolo di questo Lo so, lo so Scusatemi Scusatemi Ma non stiamo in live Stiamo registrando Giusto? Sì Quindi non posso Vivi di social Boh Allora Longbow E la Devotion Le peggiori armi Di Apex Giusto? Sì Non so giocare Sì Sono morto Sì Anche un altro È morto Sì Che ve l'ho detto Questo è tutto Il cheater Tossici Podor Uno qua Podor Samuello Putor Adios Adios Veramente Adios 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 Mouse 5 Mouse 5 Mia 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 Napoli Napoli Possiamo cambiare Come si chiama? Sì Oh facciamo un rimbo Oh cazzo facciamo un rimbo Facciamo un rimbo qua dentro Eh facciamo un rimbo Munizioni di colore arancione Munizioni Non mi piace Eccolo Eccolo Non non No No Qui Qui fuori Qui fuori A posto Vieni qui No God please no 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 Put Ok Run No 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 Come non lo vedo Come non lo vedo Sì sì mi ha ammazzato perché abbiamo vinto Quindi siamo i più forti Adesso siamo fortissimi Non siamo fortissimi in più No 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 No